Vestite così non possono andare che al mare. Infatti siamo a Sanremo e più esattamente al casino per un'anticipazione di moda estiva. Per il pomeriggio due modelli in gabardin di lana a due colori e ricami a fiori in tinta. In lana rossi quest'abito dall'aria cittadina di segni rossi su fondo blu. Stranezze per la spiaggia, tuta marrone a rana gialli con capuccio, tuta di lana a righe bianche nere con lettino nero. Dopo quella specie di ballo di San Vito, ma per essere sinceri non abbiamo ben capito il significato. Beh, riprendiamo con serietà e rimpegno la rassegna di moda. Dunque, abito in lana bianca e nera con sotto maglietta rossa, cappellino di paglia e fiori colorati, sì. Nel parco costumi da amazzone. Ancora in lana a tinta unita o a grossi motivi scozzesi. E la coda si può essere staccata e serve da morbida sciata. Al bar Gran Sera Estiva, il tutto ancora in lana, meno l'operatore naturalmente, ma quelli sono dovunque. Oh, e per finire così un po' di passerella.